Ci fosse ancora un solo tabù, ancora un piccolo perché, l'ombra lunga di un totel, la virgine fanciulla, il mio fucile ad aria compressa, un sogno, un velo, una speranza, una visione, un rischio, un inganno, un volo, un soffio, un urlo, il tuo rifiuto inutile. Adesso abbiamo il nostro capo a Dumruen, il capo del dipartimento della lingua italiana, che legge la poesia di Sara Liga Latvizka, Tu lo sai papà. No, non ho visto quel giornale con un messaggio di butto. Chiamami Susanna, chiamami Felicità. Più grande il maiale, più diventa lontano. Non volevi così. Il tuo cappellino elegante era comodo per tirare a sorte e i saluti. I piccoli caprioli nei tuoi acquerelli. Gli spiriti della foresta. Kadish, hai perso. Ma una vecchia canzone ebraica non permetterà di allontanarci. Sono tornato da te. Lo sai di nuovo. Questa canzonetta è migliore delle parole, perché non è urgente. La tua figlia amata. Abbiamo fogliato le riproduzioni di Murillo Mormoranti. Abbiamo giocato a scacchi fino all'alba. Indietro, annullato passo, neghiamo. Non lo volevamo. Tu sei andato via lontano. Kadish per la nostalgia. Tanto tempo fa hai messo il tuo coltello da scultore di legno. Kadish, per continuarti. Non è un toro macellato o uno sparatutto. Tuo padre, ma fiori, ma querce, che non hai rotto, che ti hanno ferito. Lo accettavi, non accettavi. Ci siamo incontrati a luglio, l'ultima volta, alla farmacia Usparas Street. Alzare il cappellino oppure no? Kadish. Sono tornato da te, lo sai di nuovo. E la vecchia canzone, ebraica, non ci permetterà di allontanarci. Questa canzone è migliore delle parole perché non è urgente. E la vecchia canzone, ebraica, non ci permetterà di allontanarci. E la vecchia canzone, non ci permetterà di allontanarci. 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 e non ci permetterà di allontanarci. Non ci permetterà di allontanarci. E la vecchia canzone. Non ci permetterà di allontanarci. And back to you. You know it again. This song is better than words. Because it does not sparkle. Your loved daughter. We turned over rigorous reproductions scenes that are flashing. We play chess until dawn. Back and do, and recognized. We did not want that. You went far away. Kadish for the nostalgia. old wood carved knife kaddish you were thrown away I will have to continue in other shape it is not a slaughtered bull calf or a shoot shooter your father but flowers but oaks whom you do not beat who hurt you you did confess you did not confess no in July are the pharmacy Victoria Street we met last time raise your little heart or not tradition back to you again you know it you know this again and this old Jewish song won't allow us each other to distance this song is better than words because it does not sparkle Grazie a tutti E' stato più grande quando si è avuto più tardi, non si voleva così. L'abbagatica l'anica, che aveva un'esplice che sceglie l'agrazione dell'agrazione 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 dell'agrazione. L'agrazione dell'agrazione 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 dell'ag l'amore di Mourmanti e un'altra cosa che non avevo mai la qualsiasi veniva al profondo la qualsiasi veniva al profondo la qualsiasi veniva la qualsiasi veniva la qualsiasi veniva e una un'altra cosa che si fosce si fosce che non avevo mai non avevo mai чи che ci si amava mai vantzi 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 che non avevo mai vantzi nelle altre parole vantzi non avevo mai Grazie a tutti. Grazie a tutti.